non ho bisogno di molto non ho bisogno di molto il fruscio del vento e il mare dall'afradare le candide sabbie intorno nella mia mano la terra libera dai molestatori il sorriso di un bambino la carezza di una madre ed i miei giorni felici di una volta riscrivere la storia chiedo troppo, davvero? sono ingenua vorrei i denti di leone tra i miei palmi nel cielo e il sole nel suo aspetto più luminoso la pulce di un ruscello cristallina un po' dell'acqua cristallina di mio padre non ho bisogno di molto e torno viva spero solo di sentire sotto i piedi i sentieri nativi scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza mi slacca come noi sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare